vostro padre non c'è più questo lo sapete mio padre c'è ancora invece la nostalgia è una forma alta dell'amore che porta indietro le persone come potete pensare di amare voi se non credete alla magia è venuto il giorno non posso più vivere questa vita la mia colpa è come un marchio non dovrò fare altro che un passo e cadrò nelle sue braccia ci sarà il dolore poi la rinascita il mio maestro mi attende che cosa mi nasconde signor archer in questi anni ho sognato quasi ogni notte archer sand spalancava davanti a me i suoi cancelli e mi accoglieva nella fresca oscurità della casa io non ho sognato questo luogo misero ho sognato la terra della mia infanzia c'è così tanta malvagità parto nel mondo nelle persone mi manchi tanto è difficile è difficile senza di te parlare un tempo l'ha sentivo la tua voce perché non mi parli più toccami almeno non siamo più al sicuro qui è arrivato il momento il momento di pagare parlare col dottore sarebbe inutile nessuno ci può proteggere nessuno ci può salvare